I cavalli sono in partenza Partiti Carpe DRIEM in vantaggio nei confronti di Bill Lubin quindi all'esterno King Rasen ed Erfaina che di slancio dall'esterno passa in vantaggio quindi Erfaina con all'interno King Rasen in terza posizione si è sistemato Bill Lubin a precedere Amaranto quindi I Rapper che avanza all'esterno ancora Carpe DRIEM con in coda Always Heed e Thunderflesh cavalli ora in retta di arrivo King Rasen all'ostecato e Erfaina a centropista sono tallonati all'interno da Bill Lubin a centropista da I Rapper che si trascina Carpe DRIEM Nocturno Alley Gester Robolov siamo a 300 dal palo con Erfaina che si mantiene in leggero vantaggio inseguito all'esterno da I Rapper anche Notturno Alley si avvicina ai primi quindi Bill Lubin e Gester Robolov siamo nel tratto conclusivo con Erfaina attaccato da Notturno Alley all'esterno da I Rapper che passa I Rapper nei confronti di Notturno Alley Erfaina e Thunderflesh andiamo a rivedere le immagini con all'esterno Carlo Fiocchi in sella I Rapper che nel finale riesce a prendere il sopravvento nei confronti di Nocturno Alley numero 8 e Erfaina numero 6 vicinissimi per il posto d'onore davanti al 4 di Thunderflesh